Un falò che saluta l'inverno e così che ad Asiago si è conclusa la tradizionale festa Schella Marzo, un rito che coinvolge grandi e piccini dell'altopiano per risvegliare la natura dopo il lungo sonno invernale e per dire addio alla stagione passata. Tre giorni che hanno visto le vie del centro riempirsi del tradizionale trambusto, con la sfilata dei bandoni per esempio, dove i bambini hanno marciato per le piazze di Asiago trenando bidoni legati a un filo di ferro. Famille ma anche orchi, follette e fatine, tutti insieme al suono di rumore per accogliere la primavera.